Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia di Wyslava Zimborska, accanto a un bicchiere di vino. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. E veniamo alla poesia. Con uno sguardo mi hai resa più bella, Ed io questa bellezza l'ho fatta mia. Felice ho inghiottito una stella, Ho lasciato che mi immaginasse a somiglianza del mio riflesso, Nei suoi occhi, io ballo, io ballo, nel battito di ali improvvise. Il tavolo è tavolo, il vino è vino, nel bicchiere che è un bicchiere, E sta lì dritto sul tavolo. Io invece sono immaginaria, incredibilmente immaginaria, Immaginaria fino al midollo. Li parlo di tutto ciò che vuole, Delle formiche, morenti d'amore, Sotto la costellazione del soffione. Gli giuro che una rosa bianca, Se viene spruzzata di vino, canta. Mi metto a ridere, Inclino il capo con prudenza, E come per controllare un'invenzione. E ballo, ballo, Nella pelle stupida, Nell'abbraccio che mi crea. Eva, dalla costola, Venere dall'onda, Minerva, dalla testa di Giove, Erano più reali. Quando lui non mi guarda, Cerco le mie immagini sul muro, E vedo solo un chiodo, Senza il quadro. Per questo video è tutto, Seguimi sulla pagina Instagram, Massimo Terramasco, Iscriviti al canale, Iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, Di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti.